vinceva di inciampare. Sì, si inciampava, meno male. Infatti all'inciampo ho sentito una risata, quindi posso collegarmi tranquillamente col pezzo, perché si dice: avete riso perché ho inciampato o avete inciampato perché ho il riso? Il riso con lo zafferano o il riso che abbonda nella bocca degli stolti? E poi non lo sapete che inciampando potevo cadere e cadendo ferirmi la testa, e ferendomi la testa sarebbe venuto un dottore che certamente mi avrebbe curato con qualche farmaco, e che i farmaci sono composti da droghe che vengono dall'Oriente, da dove viene la sapienza, secondo Aristotele, maestro di Alessandro Magno, che fu padrone del mondo, e che il mondo è sorretto da Atlante, il quale per farlo ha bisogno di gran forza, e che con la forza si alzano le colonne che sostengono i palazzi, e che i palazzi sono fatti dai muratori, e che i muratori seguono le direttive degli architetti, e che gli architetti conoscono il disegno, che il disegno è un'arte, e che le arti sono 7, come i saggi della Grecia protetti da Minerva, e che Minerva è una vergine, e il più armata di spada, e che la spada appartiene ai soldati, e che i soldati vanno alla guerra, e che alla guerra si usano i cannoni, che i cannoni sparano palle, che le palle sono nello stemma di Firenze, e che Firenze è città toscana, dove nacque il bel parlare, che il bel parlare fu l'arte di Cicerone, che Cicerone era senatore di Roma, e che Roma ebbe 12 Cesari, e che 12 sono anche i mesi dell'anno, che è diviso in 4 stagioni, e che 4 sono gli elementi: aria, acqua, fuoco e terra, e che la terra si ara con i buoi, e che con la pelle dei buoi si fa il cuoio, e che col cuoio si fanno le scarpe, e che le scarpe si mettono i piedi, che i piedi sono fatti per camminare. E così è accaduto che camminando ho inciampato lì, e inciampando sono venuto qui questa sera, ed è per questo che posso dirvi buonasera. Buonasera. Penso dunque che lui andava un giorno in bicicletta da Pescarolo a Comacchio, pedalando pianissimo, quando una camionetta di militari gli si è fermata di fianco, e hanno tanto insistito, dice lui, che è dovuto salire e lasciare lì la bicicletta incustodita. Poi l'hanno caricato su un treno con molta altra gente, si parlavano poco. Lui esprimeva la preoccupazione per la bicicletta gettata malamente in un fosso, chiedeva: ma la ritroverò sta bicicletta o il cocon? Ma nessuno voleva discutere, finché sono arrivati in Germania. Era in atto la seconda guerra mondiale, anche questo lo si è saputo dopo. Allora sembrava soprattutto ci fosse molta maleducazione anche tra i ferrovieri, che spingevano e non si facevano capire, però in tutto il viaggio nessuno ha mai chiesto il biglietto. Lui da parte sua ha sempre avuto in mente la bicicletta buttata nel fosso. Nei 2 anni di campo di concentramento si può dire che questa è stata la sua sofferenza. Se la sognava anche di notte, che arrugginiva nei raggi, nella catena, o che qualcuno tagliava la camera d'aria. Aveva scritto delle lettere a casa: io sto bene qui, e come state? Avete trovato la bicicletta? Ma non ha mai avuto risposta. Tentava di parlarne alle guardie: ascolta, senti, io ho una bicicletta, se potrebbe con un fonogramma avvisare la stazione dei carabinieri di Comacchio? Erano frasi lunghe che non avevano la pazienza di stare ad ascoltare. Questa bicicletta, insomma, non l'ha mai più ritrovata. Chissà che fine avrà fatto. Vi fu un pazzo, non so quando, che somiglia un poco a me, che sul trono, esser sognando, comandava come un re. Nell'inganno, assai felice, conduceva contento i dì, ma per opera degli amici, medicato, egli guarì. Guarì, è vero, ma se veggendo pover'uomo qual pria tornato, disse loro quasi piangendo: voi mi avete assassinato. Col tornar della ragione da me lungi se ne va, un error che era cagione della mia felicità. Allora il barista gli piomba addosso e gli chiede cosa vuole. A questo punto il bambino gli chiederà un gelato con un nome assurdo come Bananotto, Antardidino, Crema Arancio, Bin Laden, Carmelo Porcu, di cui il barista ignora l'esistenza. Il barista controlla tutte le scorte di gelato con la testa nel freezer, ogni tanto emerge con gelati mostruosi a forma di pecora, di autoambulanza. Il bambino li osserva serio ed uno ad uno e ogni volta dice: terminato l'esame il barista ha un febbrone da cavallo perché andare su e giù per il freezer gli ha provocato una broncopolmonite fulminante. Il barista si scalpella il ghiaccio dai capelli e guarda con odio il bambino che fa: allora voglio un cono. Il bambino si informa sui 27 sapori in mostra e ne sceglie 25. Il barista, ormai in balia dell'avversario, si lascia guidare docilmente, compila gelati alti dal 1,5 metri in su.
Quando il gelato è finito il bambino dice: non c'è adesso il cena al rum. Il barista gli dice: sì, il bimbo no, e bisogna smontare il gelato fino alle fondamenta, accorgersi che aveva ragione il bambino e rifare tutto. A questo punto il bambino esce con 7 euro di gelato, mettendo nelle mani del barista 2 euro collose e sudaticce. Appena fuori dal bar il bambino addenta il gelato che gli cade per terra con un tonfo di un suicidio dal 3° piano. Il bambino piange come un disperato, il barista anche lui piange. Poi gli rifà il gelato. Il bambino esce e mangia il gelato. Oppure il bambino esce e fa ricadere il gelato, e così via. E lo chiamavano il tasso della quercia del tasso, mentre l'albero era detto la quercia del tasso della quercia del tasso, e lei la quercia del tasso della quercia del tasso. Successivamente Torquato cambiò albero, si trasferì, capriccio di poeta, sotto un tasso, albero delle Alpi, che per un certo tempo fu detto il tasso del tasso. Anche il piccolo quadrupede del genere degli orsi lo seguì fedelmente, e durante il tempo in cui essi stettero sotto il nuovo albero, l'animaletto venne indicato come il tasso del tasso del tasso. Quanto a Bernardo, non potendo trasferirsi all'ombra di un tasso perché non ce n'era una portata di mano, si spostò accanto a un tasso barbasso, nota pianta detta pure verbasco, che fu chiamato da allora il tasso barbasso del tasso, e Bernardo fu chiamato il tasso del tasso barbasso per distinguerlo dal tasso del tasso. Quanto al piccolo tasso di Bernardo, questi lo volle con sé, quindi da allora l'animaletto fu indicato da alcuni come il tasso del tasso barbasso per distinguerlo dal tasso del tasso del tasso, e da altri come il tasso del tasso barbasso del tasso per distinguerlo dal tasso del tasso del tasso. Il comune di Roma voleva che i due poeti pagassero qualcosa per la sosta delle bestiole sotto gli alberi, ma fu difficile stabilire il tasso da pagare, cioè il tasso del tasso del tasso del tasso e il tasso del tasso barbasso del tasso. Un caso curioso avvenne quando uno dei 7 congiurati della rivolta delle 7 contro quella dei 7 delle 7-7, giocando al 3-7 verso le 7, si fece un 7 ai pantaloni. E questo si dovette chiamarlo il 7 del 3-7 d'uno dei 7 della rivolta anti-7 delle 7 contro quella dei 7 delle 7-7 delle 7. Galileo. Quando Galileo, osservando le oscillazioni del pendolo, fece la grande scoperta, per prima cosa andò a dare la notizia al Granduca. Eccellenza, ho scoperto che il mondo si muove. Ma davvero? Fece il Granduca meravigliato e anche un po' allarmato. E come l'avete scoperto? Col pendolo. Accidenti, col pendolo con che cosa? Come con che cosa? Col pendolo e basta. Non c'era niente altro quando ho fatto la scoperta, ho capito, ma col pendolo con che cosa? Con un oggetto contundente, con un'arma, con la mano, col pendolo, soltanto col pendolo. Benedetto uomo, ho capito. Avete scoperto che il mondo si muove col pendolo, cioè che si muove quando lo si colpisce. Bisogna vedere con che cosa lo si colpisce, non potete averlo colpito con niente, e ci vuole un bel aggeggio per colpire il mondo in modo da farlo smuovere. Il grande astronomo e matematico si mise a ridere di cuore. Eccellenza, ma voi credete che col pendolo vada legato con si muove? No, va legato con ho scoperto. Col pendolo ho scoperto che il mondo si muove, l'ho scoperto col pendolo. Colpendo il mondo, ho capito. Ma no, col pendolo, ma col pendolo con chi allora? E con che? Ma non col pendolo, che modo di ragionare, non col pendolo ma col pendolo. Insomma, dovete scriverlo su di un pezzo di carta. Finiamo la commedia e questo da lontano comincia a prendere la rincorsa. Ho pensato lo scemo del villaggio, il sindaco, questo ci lancia qualcosa, ci ammazza tutti. Questo corre, alla fine, bravi, cazzo! Da lì, bravi, cazzo, è stata messa anche in aspirina poi, è stato messo in aspirina questa cosa.